Benvenuti e bentornati all'Almanacco. Oggi è giovedì 9 aprile 2026. Il sole sorge alle 6:30 e tramonta alle 19:29. La luna si leva all'1:45 e cala alle 11:23. Oggi si celebra San Demetrio. Il nome Demetrio ha origini greche e deriva da Demetrios, che significa appartenente a Demetra, la dea greca dell'agricoltura, del raccolto e della fertilità. Il 9 aprile si celebra la giornata mondiale dell'unicorno. Più che un trend da social, l'unicorno è un simbolo millenario di purezza e magia. Presente anche nelle antiche culture orientali e occidentali, questa creatura leggendaria ci ricorda l'importanza di mantenere viva la fantasia e di credere nell'impossibile. Carlo Calenda compie oggi 53 anni. Leader di azione, Calenda ha vissuto diverse vite professionali. Da giovanissimo attore nello sceneggiato Cuore a manager per Ferrari e Sky, fino a ricoprire il ruolo di ministro dello sviluppo economico. Una figura centrale e spesso vivace di dibattito politico italiano contemporaneo. Giovanni Allevi festeggia 57 anni. Il filosofo del pianoforte ha commosso l'Italia con la sua battaglia contro il mieloma, trasformando la sofferenza in musica. Il suo ritorno sul palco, segnato da una fragilità che è diventata la sua forza, continua a ispirare migliaia di persone a non arrendersi mai di fronte alle difficoltà della vita. Patti Pravo, la ragazza del Piper, compie 78 anni. Icona di stile e di libertà, Nicoletta Strambelli ha attraversato la storia della musica italiana con eleganza trasgressiva. Da La Bambola e Dimmi che non vuoi morire ha vinto 4 premi della critica a Sanremo, confermandosi un artista senza tempo e senza confini. Il 9 aprile 2003 il mondo assisteva in diretta alla caduta di Baghdad. L'immagine della statua di Saddam Hussein abbattuta in piazza Firdos è diventata il simbolo visivo della fine del regime iracheno, segnando così uno spartiacque drammatico ma fondamentale nella geopolitica del Medio Oriente. La Luna si sta allontanando da noi? Sì, è vero. La Luna si allontana dalla Terra circa 3,8 cm ogni anno e inoltre sfatiamo un mito. Non esiste un lato oscuro della Luna nel senso di permanentemente buio. Esiste piuttosto un lato che non vediamo mai dalla Terra, cioè il lato lontano, ma anch'esso riceve regolarmente la luce del Sole, esattamente come quello che ammiriamo ogni notte. Buongiorno ai 12, oggi Luna in Capricorno. La Luna in Capricorno oggi ha da ridire con Marte che passa in Ariete, focoso e pimpante, e Nettuno e Saturno che sembrano oggi voler destabilizzare un po' le governance. Cosa accade nello zodiaco? Ariete. La Luna oggi è un po' fastidiosa. Ma è solo una questione di emozioni, forse perché dovrete vestire nuove vesti, forse perché avete nuove responsabilità, forse perché dovrete prendere delle decisioni molto importanti e ci riuscirete mettendo da parte un po' l'emozione. Toro, per voi uno splendido trigono della Luna in Capricorno che aiuta la bella Venere a sentirsi anche molto più a suo agio nel soggiorno nel vostro cielo. Sembra che l'amore esca da tutte le parti, godetevi il momento e soprattutto non abbiate paura dei cambiamenti che sono positivi. Gemelli, per voi oggi la Luna finisce di farvi sudare 7 camicie, si toglie dall'opposizione e finalmente vi lascia liberi di esprimervi con maggiore centratura. Vi sembrerà di brancolare nel buio per alcuni versi, per altri invece l'istinto vi suggerisce di andare verso la decisione che avete scelto. Riconsiderate un po' la dimensione affettiva. Cancro, per voi oggi la Luna è d'opposizione in Capricorno. Quando questo accade forse commettete un po' l'errore di proiettare sull'altro, sul partner, delle aspettative un po' troppo fuori portata. I pianeti in Ariete peraltro vi ricordano che c'è del lavoro da fare e che delle incombenze si stanno un po' fissando su di voi, per cui cercate di distribuire bene il tempo. Leone, per voi oggi la giornata sembra essere molto interessante. Anche Marte vi dà una mano considerevole da ora in poi e quindi tutti i pianeti collaborano per creare una vostra dimensione professionale decisamente molto maggiore, molto più importante, più decisionista, più da leader quali voi siete per attitudine.
Vergine, per voi oggi la luna di Trigono è un vero e proprio toccasana, proprio perché sembra all'inizio di una nuova speranza, di un nuovo percorso e soprattutto perché in amore c'è una certa saldezza. Si rinverdisce la passione, si cercano nuove dimensioni. Bilancia, per voi oggi la luna è un po' fastidiosa in Capricorno e i pianeti in Ariete non vi aiutano peraltro a gestire al meglio la situazione. Tra l'altro anche Marte da adesso sembra essere contro, per cui dovete affrontare una serie di inconvenienti o di scadenze vostro malgrado, ma che saranno decisamente molto più meno pericolose se solo deciderete di mettervele davanti. Scorpione, per voi oggi la luna è molto favorevole, molto amica e tenderebbe a rinforzare la vostra capacità comunicativa e anche a darvi una serie di sicurezze affettive che da tempo vi mancavano. Sagittario, per voi oggi la luna parla di economia, di scommettere di una piccola fortuna che arriva grazie al vostro talento e al gusto per saper rischiare. Anche in amore le cose sono un po' più serene. Capricorno, protagonisti della giornata con una luna nei vostri gradi che quadra proprio ai pianeti per voi più importanti, ovvero Saturno e Nettuno. Ebbene, nel vostro caso dovrete decidere se fidarvi o meno di una direzione che sembra un po' turbolenta. Marte vi annuncia peraltro che ci sarà da lottare e da imporsi. Acquario, una giornata oggi piena di sorprese, di sensazioni e di intuito decisamente vincenti, una giornata peraltro all'insegna di una grande seduttività. Pesci, per voi oggi la giornata è molto gratificante proprio perché la Luna con Mercurio e Marte uscente sembrano lasciarvi un po' più in pace, sgombera di più il vostro cielo e libera la mente. L'effetto della Luna oggi è veramente quasi magico. Il 9 aprile 1959 la NASA presentava al mondo il Mercury 7. Erano i primi 7 astronauti americani, piloti militari scelti per sfidare l'ignoto dello spazio. Da quel momento nomi come Alan Shepard e John Glenn entrarono nella leggenda, dando ufficialmente il via alla corsa verso le stelle. Fare il buono e il cattivo tempo. Significa avere il potere assoluto di decidere o influenzare una situazione. L'espressione ci riporta sull'Olimpo, proprio come Giove o Zeus poteva scatenare tempeste o riportare sereno con un gesto, chi fa il buono e il cattivo tempo agisce con un'autorità che non ammette repliche. Charles Baudelaire, il poeta maledetto per eccellenza. Con i suoi Fiori del male, Baudelaire ha scandalizzato la Parigi dell'Ottocento, cercando la bellezza nel dolore e nel proibito. Una vita vissuta tra eccessi, debiti e viaggi esotici, sempre guidata da una sensibilità quasi folle, che ha però rivoluzionato la letteratura moderna ed il simbolismo. E ci salutiamo con la nostra frase del giorno. Ognuno lascia la sua impronta nel luogo che sente appartenergli di più. Spero che possiate lasciare un'impronta positiva in questo vostro giovedì. Io vi ringrazio per aver passato questi minuti assieme a me e vi aspetto domani per un nuovo appuntamento con il nostro Almanacco. Una buona giornata dalla vostra Jaire.